Bello! Bello! Stas, ragazzez! Kolo was! Stas! No ne'ai, che t'arbarebbe! Stas, stas? Stas, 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 stas... Stas, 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 stas... Stas, stas! Stas! Stas, stas, stas... Stas! Stas, stas, stas... Stas, stas! Stas, stas, stas! Inizio! Aspettiamo! Reggio! Necast andiamo! Vora! Voro! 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 Vieni! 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 I Tres, tu nema. A je, tu... Ja je, tu nema. Nou, ma na mie. Vieni, tu nema. Vieni, tu nema! A je tu, što ja je tu. No! Sì, sì, sì. Sì, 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 sì. Genie, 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 Genie! Sì, scusate, scusate, scusate. Vieni! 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 Grazie a tutti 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 Voi l'ultima. qui Sì, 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 sì. No, prossimo, prossimo, prossimo. No, prossimo, prossimo, prossimo. No, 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 prossimo.